Central Park è uno dei parchi più famosi al mondo, ma non tutti sanno che fino a qualche decennio fa qui c'erano solo case e il parco è stato costruito a tavolino dopo aver demolito interi quartieri residenziali. Ragazzi, per chi non lo sapesse, potete abbonarvi a Geopop. Così facendo supporterete la nostra missione divulgativa e grazie a voi potremo fare obiettivi sempre più ambiziosi, come un tour per le scuole di tutta Italia e un festival dedicato alla divulgazione scientifica. Vi lascio tutte le informazioni in descrizione e nei commenti. Oggi vi voglio parlare di Central Park, perché tutti lo conoscono, almeno di nome, ma in pochi sanno la sua storia, che è ben più travagliata di quello che potremmo pensare. Prima di addentrarci in questo ambito, però, facciamo un attimo la panoramica del parco, andando a vedere come è fatto e cosa c'è al suo interno. Central Park si trova nel cuore di New York, tra il fiume Hudson e l'East River. Il parco misura circa 4 km di lunghezza per 800 di larghezza e ha una superficie complessiva di 3,41 km². Per avere un'idea, è più della superficie del Principato di Monaco e della Città del Vaticano messe assieme, ma piccola curiosità, allo stesso tempo è circa la metà rispetto al parco della Villa Reale di Monza, che uno non lo direbbe mai, ma è così. All'interno del parco ci sono più di 93 km di percorsi pedonali, anche se è interessante il fatto che in passato non tutti potevano essere percorsi a piedi. Una parte dei percorsi infatti era effettivamente pedonale, come oggi, mentre altre corsie erano riservate ai cavalli e al trotto e altre ancora solo alle carrozze. Si trattava di un modo per diminuire il disagio alla circolazione, anche se di fatto questo creò all'epoca una divisione classista, con i poveri sui percorsi a piedi e i ricchi su quelli a cavallo. Anche per questo motivo poi con gli anni si decise di renderli tutti pedonali e ciclabili. Ma Central Park non è solo percorsi pedonali. Al suo interno ci sono tantissimi punti di interesse ed è uno dei motivi per cui è un luogo unico al mondo. Parlo ad esempio del Metropolitan Museum of Art, della fontana e della terrazza Bethesda, dello zoo o dei numerosi laghi realizzati al suo interno. E dico realizzati perché sì, anche i laghi sono stati realizzati apposta per il parco, cioè prima non esistevano. Le uniche cose autentiche di Central Park infatti sono le rocce. Queste sono lì da prima che ci fosse il parco, anzi da prima che esistesse New York stessa, e pensate che hanno un'età che in alcuni casi arriva a 1,1 miliardi di anni. Tra queste ce ne sono alcune particolarmente degne di nota, come ad esempio la Vista Rock, sulla quale sorge il castello Belvedere. Tra l'altro, anche qui piccolo aneddoto, inizialmente qua ci dovevano essere 2 castelli, però i fondi per il parco stavano iniziando a terminare e quindi al posto di questo secondo castello, per risparmiare, si decise di realizzare una tettoia in legno presente tuttora. A proposito di fondi e di progetti, credo sia ora di fare un salto indietro nel tempo e andare a vedere come è nata l'idea di realizzare un parco così grande in mezzo alla città. Siamo all'inizio dell'Ottocento. La città di New York è in rapida espansione e la classica struttura a griglia che tutti conosciamo si fa sempre più fitta. Questo, come è facile intuire, impediva la realizzazione di un parco degno di questo nome, perché sì, esistevano delle aree verdi, ma si trattava di piccoli spazi sparsi qua e là per la città, niente di che. La situazione iniziò a cambiare nel 1853, quando le alte cariche del paese decisero di realizzare un'area verde per tutti i cittadini. Ma dove sarebbe stata costruita se l'isola di Manhattan era quasi totalmente coperta di case? Semplice, qualche quartiere andava demolito. La principale area coinvolta in questo maxi lavoro di demolizione sarebbe stata quella tra la 59esima e la 106esima strada, includendo quindi il Seneca Village. Il Seneca Village era una comunità dove vivevano e lavoravano molti ex schiavi. Ricordiamoci che siamo a metà dell'Ottocento e quindi la fine della schiavitù era stata decretata da pochissimi anni. All'epoca il governo aveva l'autorità per poter espropriare case dei privati se andavano realizzate certe opere pubbliche, ma per evitare di passare come prepotenti, tra virgolette, decisero di mettere in atto una strategia diffamatoria a carico degli abitanti del Seneca Village. Tramite giornali e dichiarazioni pubbliche si cercò di far leva sul razzismo latente della New York di quegli anni, convincendo tutti che forse demolire quel quartiere sarebbe stato un bene, a prescindere dal parco. Mentre questa campagna era in corso, si decise di indire un concorso sul New York Times per decidere quale architetto si sarebbe occupato del progetto. Per vincere
vincere questo bando era necessario presentare progetti che includessero certi elementi, tra i quali troviamo strade che permettessero di attraversare il parco da parte a parte, una fontana, un campo da cricket, un'area dedicata al pattinaggio sul ghiaccio durante l'inverno, un osservatorio e una sala concerti. Ovviamente ce n'erano anche altri, però questi sono alcuni tra i principali, giusto per capire di cosa parliamo. Il progetto vincente avrebbe ricevuto un budget di 1,5 milioni di dollari, che oggi equivarrebbero a qualcosa come 60 milioni di dollari. Complessivamente vennero presentati 32 diversi progetti. Tra questi c'era chi proponeva eleganti giardini in stile europeo, altri proponevano giardini a terrazze, ma alla fine, il 28 aprile del 1858, venne scelto il vincitore. Si trattava del Greensward Plan, opera dei designer e architetti Frederick Law Olmsted e Calvert Vaux. La loro idea era molto simile a quello che vediamo oggi, quindi un giardino totalmente studiato a tavolino, ma che desse la sensazione di essere un'area naturale, quasi incontaminata. A questo punto potevano partire i lavori di costruzione. Il Seneca Village e tutte le case che rientravano all'interno del futuro parco vennero demolite, costringendo 1600 persone a trasferirsi forzatamente, dietro un piccolo compenso che però fu ritenuto insufficiente. Dopo aver raso al suolo tutto, ad eccezione delle rocce di basamento presenti ancora oggi, si iniziò a costruire edifici, piantare alberi e fare tutto il necessario per rendere Central Park il luogo che conosciamo oggi. Alla luce di quello che abbiamo visto, quindi, possiamo certamente dire che il Central Park con il tempo si è giustamente guadagnato il titolo di parco più famoso della città, se non del mondo forse. Ma dietro la sua costruzione c'è una storia ben più triste che è bene non dimenticare. Bene ragazzi, grazie per avermi seguito fino a questo punto. Spero che questo video vi sia piaciuto e se avete altre domande su Central Park, mi raccomando, scrivetemele nei commenti. Noi invece ci rivediamo per un prossimo video sempre qui su Geopop, le scienze nella vita di tutti i giorni.